Musica Prova a far partire il tiro C'è tutto il loro orgoglio Il loro spirito di battaglia Nel gol che vale il pareggio Loro non mollano Partita bellissima, equilibrata, combattuta Penso che anche il pubblico sulle tribune E quello a casa si stia divertendo oggi Ha spazio per andare Possono mettere il risultato in cassaforte Eccolo il gol del vantaggio Arrivato quasi allo scadere Un gol davvero pesante Stefano Una vera e propria doccia gelata per gli avversari Bravano già con la testa negli spogliatoi Come se accettassero di buon grado il pari Può metterla da lì Ed entra in rete Gol! E adesso c'è veramente un margine pesante di vantaggio Davvero una giornataccia per il portiere Non è il primo gol che subisce E certamente non ha Grazie a tutti! Grazie a tutti.